Il verbo volere si traduce con volen oppure con il verbo muggen. Vediamo prima il presente indicativo e poi vi spiegherò la differenza tra questi due verbi. Io voglio, ich will, tu vuoi, du willst, lui vuole, er will, lei vuole, sie will, noi vogliamo, wir wollen, voi volete, ihr wollt, loro vogliono, sie wollen. Io voglio, ich mag, tu vuoi, du magst, lui vuole, er mag, lei vuole, sie mag, noi vogliamo, wir magen, voi volete, ihr magt, loro vogliono, sie magen. Il verbo volere, come ho già detto, viene tradotto dai verbi wollen e mögen. Wollen esprime una volontà decisa. Io voglio fare questo, io ho deciso di fare questo ed è quindi usato nel linguaggio comune. Mentre mögen esprime una preferenza. In pratica è usato come sostituto del verbo piacere. Ich will es machen. Voglio farlo. Sono deciso nel fare questa cosa. Voglio farlo. Ich will es machen. Io voglio esso fare. Ich will es machen. Mi piace volare. Ich mag fliegen. Quindi, da come potete vedere, wollen viene usato per esprimere una volontà decisa, mentre mögen viene usato per tradurre il verbo piacere. Ed in particolare si usa al condizionale. Ad esempio, io vorrei, mi piacerebbe. Alla fine di questo filmato vi tradurrò delle frasi con il verbo mögen. Vediamo ora l'imperfetto e il passato remoto di questi due verbi. Come voi sapete, l'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum. Io volevo. Io vogli. Ich wollte. Tu volevi. Tu volesti. Du voltest. Lui voleva. Lui volle. Ea volte. Lei voleva. Lei volle. Sie volte. Noi volevamo. Noi volemmo. Vi avvolten. Voi volevate. Voi voleste. Ia voltet. Loro volevano. Loro vollero. Sie wollten. Io volevo. Io volli. Ich mochte. Tu volevi. Tu volesti. Du mochtest. Lui voleva. Lui volle. Ea mochte. Lei voleva. Lei volle. Sie mochte. Noi volevamo. Noi volemmo. Vi ha mochten. Voi volevate. Voi voleste. Ia mochtet. Loro volevano. Loro vollero. Sie mochten. Vediamo ora il passato prossimo di questi due verbi. Il passato prossimo di un verbo si forma con il participio passato. Il participio passato di wollen è gewollt. Mentre il participio passato di Mögen è gemocht. Voluto. Gemocht. Io ho voluto. Ich habe gewollt. Tu hai voluto. Du hast gewollt. Lui ha voluto. Er hat gewollt. Lei ha voluto. Sie hat gewollt. Noi abbiamo voluto. Wir haben gewollt. Voi avete voluto. Voi avete voluto. Ia habt gewollt. Loro hanno voluto. Sie haben gewollt. Io ho voluto. Ich habe gewollt. Tu hai voluto. Du hast gewollt. Lui ha voluto. Er hat gewollt. Lei ha voluto. Sie hat gewollt. Noi abbiamo voluto. Wir haben gewollt. Voi avete voluto. Ia habt gewollt. Loro hanno voluto. Sie haben gewollt. Ora passiamo al futuro semplice. Io vorrò. Ich werde wollen. Tu vorrai. Du wiest wollen. Lui vorrà. Er wird wollen. Lei vorrà. Sie wird wollen. Noi vorremo. Wir haben wollen. Voi vorrete. Ihr werdet wollen. Loro vorranno. Sie werden wollen. Io vorrò. Ich werde machen. Tu vorrai. Du wiest machen. Lui vorrà. Er wird machen. Lei vorrà. Sie werden machen. Noi vorremo. Wir haben wollen. Voi vorrete. Ihr werdet machen. Loro vorranno. Sie werden wollen. Il futuro anteriore si forma con l'ausiliare Weden più il participio passato e in ultimo l'infinito del verbo. Io avrò voluto. Voi vorrò. voluto. Sie werden gemocht haben. Il congiuntivo imperfetto. Il congiuntivo imperfetto e il condizionale presente vengono tradotti in tedesco dal konjunktiv zwei. Qui abbiamo il konjunktiv zwei sia del verbo wollen che del verbo mögen. Anche se in tedesco è quasi esclusivamente usato il verbo mögen per tradurre il condizionale presente. Io vorrei. Io vorrei fare qualcosa. Nel senso di mi piacerebbe fare qualcosa. Desidererei fare qualcosa. Quindi vi traduco solo il verbo mögen. Io vorrei. Ich machte. Tu vorresti. Du machtest. Lui vorrebbe. Er machte. Lei vorrebbe. Sie machte. Noi vorremmo. Wir machten. Voi vorreste. Ihr machtet. Loro vorrebbero. Sie machten. L'imperativo. Vuoi. Vuoi tu. Volle. Oppure möge. Vogliamo. Vogliamo noi. Vollen via. Oppure mögen via. Volete. Volt. Oppure mögt. Vogliano. Vogliano loro. Vollen sie. Oppure mögensi. Come abbiamo detto, mögen traduce il condizionale ma traduce anche il verbo piacere. Ora vediamo alcune frasi con questo verbo. Non mi piacciono le banane. Mi piace niente banane. Ich mag keine bananen. Ci piace solo il clima caldo. Noi piace solo caldo clima. Wir magen nur warmes Wetter. Ti piacciono i film gialli? Piaccete i crimini? Film di crimini? Magst du crimis? Ti vogliono molto bene. A loro piacciono te molto. Si magen dich sehr. Vorrei un'insalata mista. Io vorrei una mista insalata. Ich machte einen gemischten salat. Vorresti un caffè? Machtest du einen caffè? Volete venire al cinema? Vorreste voi con nel cinema venire? Machtet ihr mit ins Kino kommen? Vorremmo due birre. Noi vorremmo due birre. Wir machten zwei birre. Vorrebbe una fetta di torta al caffè? Vorrebbe lei un pezzo torta al caffè? Machten Sie ein Stück torte zum caffè? Vorrei un'altra fetta di pizza. Io vorrei ancora un pezzo pizza mangiare. Ich machte noch ein Stück pizza essen. Mi farebbe piacere essere informato sulle attività del gruppo di lavoro. Io vorrei volentieri sulle attività del lavoro gruppo informato. Ich machte gerne über die Tädigkeiten der Arbeitsgruppe informiert. Avrei da fare due osservazioni molto interessanti. Io vorrei volentieri due eccitanti osservazioni fare. Ich machte gerne zwei unaufgerechte bemerkugen machen. Il verbo piacere non viene tradotto solo dal verbo muggen, ma anche dai verbi gefallen e schmecken. Farò un altro filmato più avanti per questi due verbi. Ciao! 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 Grazie per la visione!